pezzo lo volevo dedicare, ti vorrei qui con me, Matteo. Lo vorrei dedicare alla nazionale azzurra che, come voi sapete, converge con Voldomino. Apro una parentesi, a Voldomino una volta, se non avevi il nulla passare del Mizio Formicola non passavi. Se tu entravi a Voldomino senza il nulla passare, ti legniamo. Tra l'altro la nazionale ci ha fatto un favore, perché se arrivava prima giocava stasera. Bravo. E ce l'aveva. Invece seconda, tranquilla, domani siamo tutti qua e domani possiamo guardarla, capito? Io. E ha ragione Matteo, dopodiché vi lascio al concerto di Treni in Corsa. Bebo. Dice Bebo. Dicevo questo perché domani noi affrontiamo gli inglesi, che voi sapete essere persone ubriache la mattina sera, l'inglese è sempre ubriaco. Dio diceva si stramaledica gli inglesi, domani li batteremo certamente a tutti i costi. Poi Matteo, certo, affrontiamo la Germania. E con la Germania bisogna dargli le secche. Tradizione vuole che con i tedeschi. I tedeschi non abbiano sempre. I tedeschi non hanno mai. Mi dispiace se c'è qualcuno qua. C'è un tedesco in sala? Carta canta, già voglio dire. Se c'è un tedesco in sala è ubriaco. Detto ciò, con i tedeschi noi abbiamo sempre vinto. Quindi se noi passiamo domani con l'Inghilterra. È fatta. Arriviamo alla Spagna, perché i tedeschi li battiamo sempre. Ora io volevo dire ciò, Matteo, poi me ne vado. Per arrivare alla Spagna. Per arrivare alla Spagna. Quando uno vede una bella Spagna che passa e dice viva la Spagna, favoloso. Certo. La Spagna ci batterà. Bel Beppo, vieni su. Beppo, allora io vorrei un applauso tiepido, perché la serata è tiepida. Bravo, giusto, i bambini vanno sempre applauditi perché fanno bravo. Bambino era lui, ripetente però. Allora, io volevo un applauso perché volevo dedicare questa canzone agli azzurri che hanno in comune con noi questa sera, sudando, hanno in comune il fatto di portare veramente dei soldi a chi ha bisogno. Gli azzurri hanno detto che siccome vinceranno l'europeo devolveranno il tutto. Ebbene, lo devolviamo anche noi e questa sera io volevo dedicare questa canzone a un personaggio che è nato nelle nostre zone, signori, Gigi Riva da Leggiuno. 4-3 alla Germania, Matteo. 4-3 alla Germania, pensate alla Germania e 70 in Messico. 1-0 al 91esimo segna Snellinger, un milanista di merda che non aveva mai segnato in vita sua. Scusate per i milanisti, scusate. Tu ce l'hai un po' su per i milanisti. No, io no. Piace il presidente dei milanisti. Sì, sì, è una cosa che mi fa sempre piacere. Tempi supplementari è diventata la partita storica di tutto il secolo. Non sto scherzando, signori, si sono riuniti le menti e mentecatti del mondo e hanno detto che Italia-Germania 4-3 è stata la partita del secolo. Bene, io ho dedicato questa canzone a Gigi Riva, ho scritto questo testo per Gigi Riva e siamo andati in giro con lui, che è un grande uomo, che purtroppo anche lui sta male, per cui il grande Gigi Riva non ha seguito gli azzurri in Polonia, e volevo dedicare, visto che stiamo per battere gli inglesi, questa canzone a quest'uomo che è nato come tutti i più grandi artisti sul Lago Maggiore / Sponda Magra. Grazie. La canzone viene dedicata a Gigi Riva, un uomo che era definito rombo di tuono, una persona che quando entrava in campo non era come quell'idiota di Ibrahimovic, lui lottava con il cuore, lui segnava, lui dedicava questa vittoria sicura che ci verrà domani sera contro gli inglesi, che secondo me non esistono, perché gli inglesi non sono mai esistiti. Che voglia che ho di tirare quattro calci ad un pallone, di trovare quattro amici con cui giocare sotto questo splendido sole. Mi dicono crossala al centro, ma io non posso passare perché sono un ammalato grave. Prima di darla io devo dribblare. Sono un dribblatore dalla finta eccezionale, il difensore lo mando a spasso, sai, non mi vede neanche con il cannocchiale. Dribblatore, dribblatore, io questa palla non la voglio mai dare. E dribblatore, dribblatore, sono un artista, lasciatemi stare. Ba-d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 a-
proprio come una partita. Se nella scuola, sul lavoro, non ti vogliono far passare, non c'è verso, non rimane che triplare. Quella del triplatore è una vita da inventare. Niente pause, tanti rischi, solo estro da incantare, in un mondo dove il tunnel è visto male. Triplatore, triplatore, io questa palla non la voglio mai dare. E triplatore, triplatore, sono un artista, lasciatemi stare. E chiedetemi di triplare oppure di gonfiare una rete. Non sono capace, non sono buono, non sono mica rombo di tuono. Da digiuno in nazionale tutta la gente hai fatto sognare. La folla intrepida gioiva quando di testa in sciacava ci giriva. Triplatore, triplatore, io questa palla non la voglio mai dare. E triplatore, triplatore, sono un artista, lasciatemi stare. Triplatore, triplatore, io questa palla non la voglio mai dare. E triplatore, triplatore, sono un artista, lasciatemi stare. Italia, Inghilterra, 3-1! Ciao! Proseguiamo con il concerto dei Treni in Corsa, che ringrazio vivamente, ma soprattutto, grazie. Signori, stiamo vicino davvero a chi ha più bisogno. Domani, speriamo di no, potrebbe capitare a voi. Viva la solidarietà! Viva la solidarietà! E se scusate anche un po', viva la figa! Grazie!